Coucou les élèves, bonjour, comment ça va, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Alors, je vous laisse cette vidéo avec la correction des exercices. Alors, au mieux, la correction de l'exercice. C'était l'exercice 14 de la page 27 du cahier. Alors, je l'ai écrit, hein. Alors, cet exercice, c'était sur les adverbes de quantité. Ok? Quindi mi sembra che questi avverbi di quantità più o meno siano stati assimilati bene. Quindi abbiamo visto la traduzione di molto, abbiamo visto che possiamo scegliere fra très, beaucoup e beaucoup de, a seconda di quello che accompagnano. Beaucoup de ci ha permesso poi di entrare in un altro mondo, quello degli avverbi di quantità, appunto, perché se beaucoup de significa molto, molta, molti, molti, in quanto beaucoup de è sempre associato a un nome, quindi si deve adattare, in italiano dobbiamo scegliere, ma in francese beaucoup de è universale, abbiamo anche altre intensità, altre quantità. Possiamo avere infatti peu de, che sta per poco, poca, pochi, poche, trop de, che sta per troppo, troppa, troppi, troppe, e poi anche assez de, che significa abbastanza. Allora, partiamo con la correzione. Phrase 1. Allora, sempre come nell'altro esercizio vi ho sottolineato la parte della frase in giallo che vi permette di scegliere, di decidere la quantità, perché è ovvio che per sapere se questa L ha poco o troppo o molto tempo libero, io devo avere qualcosa, no? Nel contesto. Elle travaille tout le temps. Elle a peu de temps libre. Lei lavora tutto il tempo, ha poco tempo libero o lavora di continuo. 2. Ils sont très sociables. Ils ont beaucoup d'amis. Sono molto socievoli e quindi direi che hanno molti amici. Bene, l'apostrofata di de un davanti a vocale. 3. Je n'ai pas beaucoup ou assez de temps. Je ne peux pas partir en vacances. Questa è la girata, non posso partire in vacanza. Perché? Perché non ho molto tempo o non ho abbastanza. Andavano bene entrambe. 4. Elle est très gourmande. Elle mange beaucoup de chocolat. Lei è molto golosa e quindi mangia molto cioccolato. Nous buvons peu de café, juste une petite tasse de temps en temps. Beviamo poco caffè, giusto una tazzina ogni tanto o di tanto in tanto. Cette sauce est très salée. Tu as mis trop de sel. Questa salsa è molto salata. Allora, qui qualcuno è rimasto un po' fregato dalla frase numero 6 perché è al passato. Il passato poi lo faremo. Tu hai messo troppo sale. Questa si poteva capire a logica. Quindi, vi volevo dire anche che nella frase 2, nella frase 2 e nella frase 4, j'ai souligné très, vi ho sottolineato très perché è il molto associato a che cosa? Agli aggettivi sociable e gourmand, socievoli e golosa. Sono due aggettivi. Ok, quindi questa era la traduzione dell'esercizio. Poi c'era anche un altro esercizio che però non potevate svolgere, eccolo qui, o meglio, io avevo detto osservate le immagini, ho cercato ovunque la traccia, ma probabilmente è solo nel CD dell'alunno, solo nel CD dell'elève, quindi non ve la posso far ascoltare, ma guardiamo insieme. Allora, image numero 1, possiamo dire, il a beaucoup de CD. Image 2, il mange trop de biscuits, trop de bonbons, caramelle, che cosa sono queste robe non si sa, però sicuramente il mange trop de, un cacahuète, qualcuno aveva scritto noccioline. Image numéro 3, regardez la fille, elle a 20 euros e la robe è il vestito, coûte 80 euros. Quindi possiamo dire, elle a peu d'argent pour acheter la robe, ha poco denaro, ha pochi soldi, argent, oppure elle n'a pas assez d'argent pour acheter la robe.
Image 4, questa è quella un pochino più interpretabile, più ambigua. Possiamo dire elles ont beaucoup d'ingrédients pour préparer des crêpes. D'accord? Quindi tutti avverbi di quantità in base all'immagine, in base alla situazione. Benissimo, adesso per la prossima volta, adesso vi lancio il libro, je vous fais voir votre livre de français, voilà, version numérique. Numérique en français signifie digitale, page 68. Et voilà, le dialogue de l'unité 4, le dialogue au supermarché. Vu que le supermarché actuellement est très important, parce qu'il nous permet de faire le courses. Cosa ho detto? Il supermercato attualmente è molto importante perché ci permette di fare la spesa. Il permet à nos familles de faire les courses. Allora, vi faccio ascoltare il dialogo. Unité 4. Communiquer. Au supermarché. Alors Sarah, qu'est-ce qu'on doit acheter encore? Du chocolat noir, des biscuits pour le petit déjeuner. Ah, de la confiture pour les crêpes. Tu nous fais des crêpes lundi, hein? Oui, bien sûr. Prends 3 pots de confiture. Framboise, fraise et orange. Ça va? Oui, mets les pots dans le chariot. Mais maman, il n'est pas à nous ce chariot. Regarde, il y a de la lessive, des boîtes pour chiens. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Dis donc, il est où notre chariot alors? C'est peut-être la dame là-bas. Oui, regarde, c'est elle qui a notre chariot. Ce n'est pas sûr, on va voir. Pardon madame, je crois que c'est notre chariot. Oh, vous avez raison madame, excusez-moi. Ça ne fait rien. Le samedi, je suis toujours pressée et voilà, je me trompe de chariot. Je suis vraiment désolée. Ce n'est pas grave. Viens Sarah, il est tard. Il est déjà 8h moins 10. Mais à quelle heure ferme le supermarché? Il ferme dans 10 minutes. Maman, je peux prendre du coca? Non ma chérie. Du coca, encore du coca, toujours du coca. Non, ce n'est pas bon pour la santé. Ok. Du jus de fruits alors? Oui, d'accord. Prends du jus d'abricot. Maman, regarde, ils ne coûtent pas cher ces biscuits. Il y a une offre spéciale. 3 paquets pour le prix de 2. Combien il coûte? 3,80 € les 3 paquets. Oui, c'est une bonne promotion. Il manque encore 3 tablettes de chocolat et c'est fini. On va à la caisse. D'accord. Alors, pour la prochaine fois, pour mardi, quindi per martedì vi lascio exercice 1, exercice 2, un altro esercizio dalla parte cahier che poi vi scriverò, l'exercice 1, page 29 du cahier, ma poi vi lascio tutto scritto e poi vi chiedo anche di fare questa attività sul dialogo. Allora, poi ve lo metto, anche questo ve lo allego. Chasse à l'expression, caccia all'espressione. Individuate e sottolineate nel dialogo queste cose che vi elenco. Mettete proprio il numerino a fianco, quindi sottolineate e ci mettete 1, sottolineate e ci mettete 2, sottolineate e mettete 3. 1. 2 espressioni che si usano per chiedere scusa, sono presenti nel dialogo. 2. L'espressione per chiedere il permesso di fare qualcosa. 3. L'espressione per chiedere il prezzo, che abbiamo visto nella scorsa video lezione. 4. L'espressione per indicare che ore sono. Sia la 2 che la 4 sono espressioni che abbiamo visto quest'anno. 5. L'espressione che si usa per chiedere a che ora chiude un supermercato. Ok? Bon travail les élèves. Bisous.